Sì, grazie, ma prima devo andare in bagno. No, Cilberto, ma proprio adesso devi fare la doccia. Dai, fammela fare a me, che sto tutto sudato. No, e che palle! Vattene in camera tua, quando ho finito la chiamo io! E dai, esci da sta doccia, sbrigate. Su! Esci da sto bagno, che se il latte gonfio! Ma chi gonfio? Confiati quel pisellino che c'hai, dai, esci! Giulia! Oddio, che casino che ho confinato! Ma che fai? Aspetta che ti asciugo. Dato, non mi guardare, non mi guardare! Non mi guardare! Attenta che cadi!